5, 4, 3, 2, 1, andiamo, 50 a sinistra, 5, 30, cartello sinistra 3, 2 tempi per sinistra 3, 50, blu destra 4, 30 sinistra 3, più in Albiri, destra 2, più in sinistra 4 apre, 50 ritarda destra 3, più lunga, in sinistra 3, per destra 3, in sinistra 3 che gira, in destra 2, più in sinistra 3, più apre 4, 30 al vuoto, destra 4, più in due tempi, in sinistra 5, 40, occhio per ritarda destra 4, in destra 4 più sconnessa, 60, dopo dosso, destra 5, 50 destri, e poi destra, dopo dosso, ancora sinistra 4, più 50, al cartello sinistra 2, più sì, dentro è bene, in destra 3, più lunga, 30, destra 3, più in sinistra 4, in destra 3, in ritarda sinistra 2, per destra 5, per destra 2, più vai, in sinistra 3, più in sinistra 3, 30, destra 3, più a rail, ritarda, sinistra 3, e per al vuoto, destra 3, e anticipa su dosso, e delunga, anticipa bene, eh, in accenno sinistro, 50, alla pianta, destra 3, più sì, in sinistra 3, lunga, apre 4, sì, 30, sinistra 5, per destra 3, sporca, in sinistra 3, più in sinistra 4, occhio, 50, rotti, sporchi, terra, vai dentro un po' di più di prima, eh, per destra 2, più, stai così, tieni in tiro, tieni in tiro, per destra 2, più, 50, via che è finita, dai, al palo, ritarda, sinistra 3, apre 4, 30, apre 4, questa, e via, destra 3, più, subito, sinistra 2, 30, destra 2, che gira, falla scorrere, in via, destra 4, 50, e dosso, sinistra 3, più, poi, occhio, subito, ritarda, inversione sinistra, bene deciso, è bene, di più, accelera un po', via, in accenno sinistro, in accenno destro, in sinistra 5, 30, e paletti, destra 2, su dosso, 2 su dosso, eh, in sinistra 2, si entra, per, così, sinistra 3, in destra 3, più, 30, destra 4, in destra 2, che gira, 4, e 2, che gira, in inversione sinistra, bello deciso, via, destra 4, apre, 50, albiri, sinistra 3, 50, in ritarda, destra 3, più lunga, vai, in due tempi, dai che ti segui bene, visto, 3, più lunga, in due tempi, eh, in sinistra 4, poi, 50, e poi, occhio, destra 5, subito, sinistra 2, più, in destra 2, in sinistra 3, in destra 3, 50, al cartello, sinistra 3, più vai, in destra 4, 50, occhio, in inversione, destra, 50, destra 4, per, albiri, destra 3, meno 10, rispetto a prima, 50, e albiri, sinistra 2, più, in sinistra 3, in destra 5, e poi, occhio, rovescio, destra 4, più, credici, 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 qua, in destra 3, più, in sinistra 2, lunga, in destra 3, in sinistra 3, più, 50, e poi albiri, destra 3, che gira, sinistra 4, e attenzione, indosso, destra 2, più, gira, in sinistra 3, più, in due tempi, al secondo, ricorda che chiude, ritarda, destra 3, più, apre, in destra 3, in sinistra 3, più, 50, alla cappelletta, destra 3, più, in due tempi, in sinistra 4, apre, tienila, vai, 4, apre questa, eh, 50, alla casa, sinistra 4, 30, destra 4, in sinistra 3, in destra 2, che gira, in sinistra 4, 50, e poi albiri, sinistra 3, su ponte, in sinistra 2, più, 70, rovescio, destra 4, diventa 3, in sinistra 4, due tempi, tre, due tempi, questa in sinistra 4, più, ancora, in destra 4, 50, 4, 50, alla casa, sinistra 4, in destra 3, più, in alla casa, sinistra 4, apre, 50, destra 4, apre, e in destra, sinistra 5, poi 200 a vista, al paletto, la in fondo, destra 3, più, in sinistra 4, più, in destra, sinistra 5, subito, sinistra 4, 30, e poi ritarda, destra 4, apre, 5, 50, albiri, occhio, ritarda, destra 2, in sinistra 4, in destra 4, in destra 3, più, in sinistra 3, in destra 5, lunga, per sinistra 3, più, qua al cartello, in destra 4, più, in ritarda, sinistra 3, più, per destra 3, 50, destra 4, più, poi, subito, sinistra 3, 30, albiri, sinistra, destra 3, meno, e apre questa, eh, in sinistra 4, 30, e a rovescio, destra 4, in sinistra 2, albiri, 2, 50, sinistra 5, in destra 5, 5, in destra 5, ancora, e poi occhio al tetto, destra 3, più, al tetto, eh, 30, dai che sta, eh, sinistra 4, più, in destra 4, subito, sinistra 3, in destra 5, poi, 30, dopo il cartello, 30, ancora, e poi destra 3, più, apre, in, destra, sinistra 4, poi, 100, al cartello, sinistra 5, 50, poi, al palo, ritarda, sinistra 3, in destra 4, vai, 100, sinistra 4, diventa 3, più, 3, più, poi, diventa, per destra 3, più, vai, in destra 5, poi, vai, 5, costa 30, sinistra 4, più, in destra 5, occhio interno, 50, al palo, destra 3, più, 3, 30, destra 5, in destra 5, ancora, 30, e poi, bello deciso, adesso, sinistra 4, in destra 4, meno, in destra 4, 50, e poi, cartello, sinistra 3, più, ritardala, ritardala, in destra 3, apre, 30, non deconcentrarti, adesso, eh, sinistra 3, più, in destra 3, lunga, in ritarda, sinistra 3, più, 30, alla casa, destra 4, lunga, dai, che sei andato bene, eh, pira, in sinistra 4, in sinistra 3, più, lunga, poi, 50, e poi, destra 3, in sinistra 5, qui, asciutto, eh, sinistra 5, 30, rovescio, destra 3, in sinistra 3, più, in sinistra 3, in destra 3, più, 30, rail, sinistra 3, per sinistra 3, più, in destra 4, apre, per 3, più, in destra 4, apre, in sinistra 5, in destra 5, lunga, 100, e poi, alla legna, destra 3, più, 30, destra 3, che chiude,